In quel paese nessuno diceva la verità, non chiamavano col suo nome nemmeno la cicoria, la bugia era obbligatoria, sì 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 sì, quando spuntava il sole c'era subito qualcuno pronto a dire, oh che bel tramonto, se di notte la luna faceva più chiaro di un faro, si lagnava la gente, oh che notte bruna, non ci si vede niente, se rideri ti combattivano, poveretto peccato, che gli sarà mai capitato, se piangevi, che tipo originale, sempre allegro, sempre in festa, deve avere milioni nella testa, chiamavano acqua il vino, seggiola il tavolino e tutte le parole rovesciavano per benino.